Eh, Malik, vieni, vieni, è molto tardi, vieni a fare la passeggiata? Certo, vengo io. Andiamo. Uffa. Perfetto. Andiamo. Oh oh, si è bloccato. Cleaning the end card. Faccio io. Dun, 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 dun. Malik, sei romantico. Grazie. Oh, ti voglio bene, scimmia, ti voglio bene, anche io. Bene. Aiuto, aiutoci mia, sto guidando veloce. Niente, io ti spingo io veloce. Cosa facciamo? Attento la voce, le voce. Come hai fatto di rovinare Glider in the car? Sei un bugiardo, mi hai rovinato la macchina. Me ne vado. No, aspetta, Malik. Non te ne andare. Ti prendo un calcio, la macchina. No, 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 non mi prendere il calcio. Eh, eh, andiamo a me. Psss, andiamo a me. Ti prendo un calcio. No, basta calci nel culo. Aiuto. All right, you made it. Now twirl that long hair sticking out of your face bowl. And cough. Cough like you've never coughed before.